Amici, cominciamo. Che vi devo dire? Allora, esatto, vi devo spiegare il Verona. Io quante volte ve lo devo spiegare il Verona? Perché una volta che Insigne e Gattuso volevano salvare Gattuso e una volta il presidente, una volta così. E certe squadre sono storicamente ostiche. E poi ci arrivi anche in un certo modo, perché ci arrivi spuntato, ci arrivi in una forma. Quello che non riesco a capire è se il Napoli, è chiaro, adesso dobbiamo analizzarla per bene, nel profondo, con i vari cambi fatti, però è un Napoli lento, che fa girare la palla lentamente, che non è pericoloso, ed è un trend in questo momento, perché l'ultimo gol l'ha fatto Di Lorenzo, poi c'è stato l'autogol con il Lecce, se no quella partita non la vincevi. Ed Di Lorenzo l'unico che mi sembra pericoloso. Poi la traversa di Osimhen ancora sta tremando, perché avremmo parlato di un Napoli che è tornato Osimhen, però non è andata così. Non è andata così e dobbiamo analizzarla per bene, perché le batterie scariche le abbiamo riviste cariche con il Milan in Champions, però comunque non abbiamo segnato. E quindi non segni con il Milan in Champions, non segni con il Milan in campionato, non segni con il Verona, è tosta, diventa veramente tosta. E leggo tutti i vostri messaggi, like non ne arriveranno, se li volete lasciare vi voglio bene, ma veramente siete i miei eroi, perché il like viene spontaneo quando il Napoli è bello frizzante. Il Napoli non è frizzante, come ci dimostra Peppe Di Palma. 0,33, Verona 0,36, anche perché noi stavamo parlando adesso di una sconfitta, Napoli-Verona una sconfitta se davanti loro avevano un giocatore di calcio qualsiasi, e invece non so nemmeno come pronunciare, non lo so, non lo so dire, e avevano avuto l'occasione, perché giustamente ti riversi in avanti e capita il contropiedone e succedeva la frittata, la grande frittata. Attenzione, attenzione, dobbiamo analizzare tutto con grandissima calma, con i vostri messaggi, con le vostre il riposino, esatto, CJ, il riposino. Non sono sincronizzati. Se tu mi dici che c'è un po' di lag, non lo so, bear with me se non sono sincronizzati. Allora, io scelgo apposta di pensare positivo. Osi è tornato e sembra stare bene, e questo sì, ci sono maniche, però molto nervose. Hai visto nel finale come si è scagliato con l'arbitro? Adesso è come se anche Osi abbia un po' di paura che poi nel momento decisivo, dove le partite cominciano a contare sul serio, nel finalissimo, gli stanno venendo un po' meno i compagni, allora lui si nervosisce e dice che ha già fatto tutto così, Ci sono mancati 3 attaccanti tutti nello stesso momento, e questo è vero. Siamo sempre primi a più 14 e ci giochiamo un quarto, e lo so, la positività è che abbiamo messo quel fieno in cascina prima, e risulta imponderabile perdere questa cosa, però ha ragione Spalletti, se levi la mano dal manubrio non le fai queste vittorie, le devi fare ancora 4 vittorie. Non c'è il lag, allora l'audio arriva prima, lagga circa un secondo.
È una bella storia. Vuol dire che non funziona, ma almeno se arriva prima non sono lento come il Napoli. Non lo so, io non ho ricablato niente e speriamo di non far saltare il banco come stava succedendo l'altra volta. A Fabio Versatile arriva tutto normale e allora vuol dire che è pure colpa vostra. Qualcosa con il Milan hanno creato. Oggi era tutta un'altra partita, è vero che avremmo dovuto vincerla, ma ancora più importante non perderla. No, sì, vabbè, perderla ti mandava proprio nel panico generale. Non perderla, sì, però un pareggio con il Verona in casa è da considerare una partita sbagliata, non si può dire il contrario. Non è un punto guadagnato. E devo ringraziare, mi sa, Tore Falanga. Il calciatore del Verona che si è letteralmente lanciato da solo a terra, noi lenti, senza capacità di entrare coi passaggi veloci e rapidi. Esatto, Tore, noi lentissimi. Quel calciatore che si è lanciato a terra e poi ha fatto pure la finta dei crampi, oppure puoi anche averli i crampi, ma non ti puoi lanciare a terra così. E l'arbitro che gli dà pure il fallo. Su questo, ragazzi, non si cambierà mai. Loro hanno cominciato a perdere tempo al 12° minuto, quando quello si asciugava il pallone, si asciugava dietro la maglietta, però lo sappiamo, cioè non è che le altre squadre non lo hanno fatto, il Verona nello specifico lo fa di più perché gioca l'anticalcio, quest'anno sono anche spuntati, non hanno nemmeno giocatori che segnano e rischiano brutto, ma così solo possono portare avanti un discorso, li dobbiamo anche capire. Io ti ringrazio, Tore. La questione delle simulazioni resta a me carissima, perché poi il calcio diventa brutto. E veramente questa partita ce la siamo guardati solo perché siamo tifosi del Napoli, altrimenti non c'era niente da vedere. Qua non è questioni ragazzini col telefonino che si distraggono, qua è mancata proprio qualità. Ciao a tutti abbonati bellini, veramente un pulmino, non solo gli abbonati, saluta tutti, ma veramente un pulmino davanti alla porta come non se ne vedevano da anni. Ho visto Spallettone senza idee, zero movimento senza palla, e lì dobbiamo chiederlo a Spalletti però se lui voleva staticità, non credo, e senza schemi offensivi sicuramente sveglia, e sicuramente forse ti manca anche un po' perché Juan Jesus ha fatto una partita normale, gli attaccanti non sono pericolosi quelli del Verona, però si vede che si porta avanti la palla lentamente. Kim non malissimo a destra, però è lo sviluppo, hai capito che c'è sempre un tocco in più, sempre un tornare indietro, mai che davanti poi si sia fatto il discorso giusto tra le linee. È difficilissimo, ancora più difficile con il Verona sicuramente, perché stanno là dietro e non vogliono proprio scoprirsi, però il Napoli deve trovare delle soluzioni, veramente non c'è niente, c'è un colpo di testa manco fatto da Olivera, il tiro di Lasagna che ha parato Meret, Di Lorenzo, nata volta, il colpo di testa fuori, quello là lento, a punizione di Verdi, Di Lorenzo fuori di nuovo e la traversa di Osi e poi col contropiede del Verona. Non è successo niente. Buonasera Vincenzo. Prestazione di Dem, bella domanda. Secondo me ha fatto una partita normale, non male. Per me è una prestazione da 6, un 6 streaming sito. Non ha illuminato il gioco, ci ha provato nel primo tempo. L'abbiamo visto anche spendersi in qualche corsa in più per cercare di fare qualche raddoppio, cioè la superiorità numerica. Simone Gallo, benvenuto per esempio. Ti blocco e ti metto qua. Benvenuto Simone Gallo. E veramente poca roba. Poi che da Dem tu ti aspetti che dopo che abbia giocato 40 minuti in totale in stagione entri e sia in formissima e sia in sincrono, perché poi il problema è questo, il sincrono, sono gli automatismi. Sai già quando alzi la testa dove sarà Lobotka se ci hai giocato per tutto l'anno. Con Dem è diverso. Spalletti ha dovuto richiamare molto anche Elmas tra le linee, Anghissà si abbassava alle volte, è mancata proprio la manovra fluida, bisogna dirla proprio così com'è. Devo ringraziare anche Giuseppe Coppola per il suo supporto, un tiro in porta in 90 minuti, pareggio è già assai, sicuramente sì. E ti ringrazio Giuseppe. Tensione assurda. Danilo, noi non dobbiamo avere tensione per la Champions perché la stiamo caricando troppo, secondo me.
non ci arriviamo bene, questa è la verità. Dobbiamo capirlo, dobbiamo essere consapevoli, dobbiamo ringraziare i ragazzi per quello che hanno fatto, andare oltre i quarti sarebbe un sogno bellissimo, però il Milan l'ha già indirizzata. È vero, 1-0 è poco, però il Milan questo lo sa fare, mettersi là. Se fanno la partita che ha fatto il Verona, con i giocatori che hanno, che sono più forti del Verona, onestamente le chance diminuiscono, anzi diventa più pericoloso se ti riversi in avanti, perché se loro poi non hanno questo come si chiama? Non lo so, quello che si è mangiato il gol davanti a Meret. Se ci metti Leao, se ci metti Giroud, Diaz, quel gol te lo fa, e così vai veramente in difficoltà. Senza Anghissà, senza Kim, Osimhen sarà lanciato sicuramente a questo punto nella mischia dal primo minuto, perché ne hai bisogno. Devi sperare in una prestazione maiuscola di Kvara, però non puoi fare l'uno contro tutti, capisci? Ci devi arrivare sempre di squadra. Quindi il Napoli deve ritrovare la brillantezza e c'è poco tempo. Poco tempo. Io ho sempre sostenuto che il turnover non si fa così, si mette la migliore formazione, fai 3 gol e poi li mandi a riposare. Sì, questo è il turnover, ho capito, Enzo, è un discorso giusto, è un discorso che Spalletti ha fatto tutto l'anno alla fine, perché sapeva che rivoluzionando quel fatto che vi dicevo nel pre-partita, il video di ieri, se poi perdi tutte le anime di questa squadra, si svuota la squadra svuotata c'ha poche idee, c'ha pochi automatismi ed è difficile. Potevi anche prendere esempio, perché io non ho fatto nessuno short per prendere in giro il Milan per il pareggio di oggi col Bologna, che allora hanno preso il gol subito, poi si sono riorganizzati, l'hanno pareggiata, però con tutte le seconde linee poi sei costretto a metterli dentro quelli là più forti per cercare di svangarla, e non sempre riesci a svangarla. Anche il Milan non l'ha svangata, era una necessità, lo capite? Non è lo snobbare il Verona, è la stanchezza incredibile che probabilmente Lobotka non può farne un'altra dall'inizio. Devi far riposare una volta Kvara, e altrimenti rischi che arrivi poi alla partita di dopo dove ti infortuni. Quindi non è una questione di snobbare il Verona, è una questione proprio di essere arrivati alla fine delle batterie, secondo me. Andiamo a leggere. Devo ringraziare Valeria che non manca mai. Quello che mi preoccupa è che durante il campionato le squadre chiuse riuscivamo a bucarle. È vero, ma l'hanno capito che il Milan giocherà esattamente così. L'ha fatto con il Tot. Amici rossoneri educati vanno salutati. Sì, certo Fabio, lo sai, tu sei il mio moderatore per questo. Valeria, non ho capito il Tot, ma sicuramente è così. Questo stavamo dicendo, che il Milan, e ti ringrazio sempre, Val, il Milan c'ha pure il gol di vantaggio. Avrebbe giocato in attesa comunque anche con lo 0-0, probabilmente anche sotto di un gol il Milan ci avrebbe aspettato. Si rompono le cuffiette, ci avrebbero aspettato lo stesso, e adesso col gol di vantaggio ha maggior ragione. Quindi per questo è tosta, e non ci arrivi. Era bene arrivarci con una vittoria per avere quella sensazione positiva. Dai, loro hanno pareggiato, ci arriviamo meglio noi psicologicamente, fisicamente, invece ci arriviamo maluccio, purtroppo. Roberto? È Roberto l'amico educato? Lo salutiamo. Io avrei messo Remas attaccante, Raspadori senza peso lì davanti, e lo so, col senno di poi hai ragione tu. È chiaro che Raspadori sembra proprio, tu dici senza peso, io lo vedo appesantito, si gira lento, non riesce a proteggere il pallone, è venuto un po' incontro, un po' di più, però veramente non ha inciso, sembra quei giocatori così medi. Raspadori ci ha fatto vedere cose molto meglio, non sta in condizione, non stava in condizione anche lui. Elmas attaccante, sono d'accordo, ha fatto meglio sicuramente nella partita con il Milan, però si è fatto il famoso cuore così, quindi se ti serve poi anche per la Champions
Elmas doveva riposare, hai fatto riposare Zielinski, speriamo in uno Zielinski super brillante contro il Milan e che quindi questa scelta possa pagare, perché lo stesso Elmas, se gioca centravanti e rincorre gli avversari, lo metti a destra e poi lo metti a sinistra, oggi lo metti mezzoala e deve fare il trequartista e deve venire ad aiutare, difficile, proprio difficile. Vedo Raspadori veramente molto stanco e impacciato, ragazzi, viene dall'infortunio. Da lui ti aspetti un falso 9 che leghi il gioco e non gli viene bene, a mio parere, è anche per questo che abbiamo segnato un gol in 4 partite, senza dubbio, Gabriele, senza dubbio. Allora, Ottavio, che succede? Non è da te il pessimismo come sono stati gli ultimi minuti di oggi e gli ultimi 20 minuti di Milano. Allora, gli ultimi 20 minuti di Milano con un uomo in meno non male, perché il Napoli ci ha provato, ma gli ultimi 20 minuti di oggi niente, cioè c'è stata quella sfuriata confusa e Osi, perché Osi è fortissimo, ha trovato con un rimpallo, la palla gli è ricapitata e ha sfondato la traversa, ma non è una questione di pessimismo, ragazzi, è realismo, stiamo a terra. Poi se Osi giocando dal primo minuto ha più occasioni e una la butta sulla traversa e la seconda segna, molto bene, però anche dagli altri mi devo aspettare qualcosina in più, non possiamo dipendere da Osi. Abbiamo fatto tutta la stagione a dire non dipendiamo da Osimhen, siamo fortissimi perché abbiamo fatto 7 partite senza Osimhen, le abbiamo vinte tutte e 7, adesso non è più così, non è più il momento di essere così fiduciosi su quel Napoli che come li metti le pedine funziona tutto a meraviglia. Non funziona tutto a meraviglia, bisogna dirlo. Tottenham, ottimo Antonio che aveva capito il messaggio di Valeria. Sì, infatti. Spalletti ha parlato e voi mi potete istigare, nel senso mi potete dire le sue dichiarazioni. Se Beresischi non entra neanche oggi, cosa l'abbiamo fatto a fare lo scambio con la Samp? La risposta, Daniele, è evidente: per far giocare un po' Zanoli. Non è per avere un ricambio per Di Lorenzo, che Di Lorenzo il ricambio non ce l'ha, e ti dico che lo sai come la pensa e mi segui sicuramente, lo sai come la penso, che anche Di Lorenzo ogni tanto ne deve saltare una e non lo fa, non lo può fare, ci sta dando oltre il possibile perché è l'unico che risulta pericoloso anche in attacco, sta andando oltre le più umane possibilità. Beresischi è l'unica apparizione, te la devo ricordare, contro la Cremonese, partita mediocre onestamente, senza problemi, e sul gol del 2-2 è anche responsabile. Che gli vuoi dire? Io quando pigliamo Beresischi tutti quanti bene, adesso abbiamo risolto anche il problema di Di Lorenzo, abbiamo risolto niente, abbiamo preso una figurina che ha un po' di esperienza, sicuramente esperienza internazionale, ma vi dissi subito non giocherà non giocherà, non vi preoccupate proprio. Veniva seppur infortunato, quindi non era proprio possibile. Allora, volano i messaggi e io vi ringrazio, fatemi sapere a quanti like stiamo perché comunque siamo in parecchi in live e mi fa piacere. Zexu, secondo me è solo una fase, ci sta dopo Champions, la Champions cambia, ma da cagna subito Zexu, perché sennò con la Champions facciamo brutta figura. Deve cambiare già martedì, spero che possa cambiare già martedì, perché poi non voglio sentirla la narrativa, non la voglio sentire. Spero che la Lazio perda qualche punto, 4 vittorie consecutive se non sbaglio, di 7, dice sto cominciando ad avere paura. È lungo ancora il vantaggio che ha il Napoli. Una Lazio che improvvisamente faccia il filottissimo sarebbe una novità non solo per la Lazio ma anche per Sarri. Devi ritornare al Sarri del Napoli. Certo, non dobbiamo sottovalutarla, è bene tenere le orecchie drizzate, è bene ascoltare Spalletti sotto questo punto di vista. Ci siamo fatti un po' di debiti con la bocca, un po' tutti, sicuri di aver vinto già. I punti si faranno, però si devono fare. Si faranno, però si devono fare. Cioè, non si devono dare per scontati che si fanno, si devono fare. È chiarissimo, no? Se usciamo pazienza. Certo che se usciamo pazienza, che succede niente.
si mette la testa al campionato, la squadra è quella. Quindi anche Mike, ritorniamo a uscire presto dalla Coppa per concentrarsi sul campionato. Lo scorso anno abbiamo avuto quelle 3 partite che ci sono costate lo scudetto, ma sono rimaste quelle e quel momento lì. E lo so, però il discorso usciamo dalla Coppa per concentrarci al campionato non ci ha mai fatto bene, ragazzi. Non è così che il Napoli può ragionare. La Lazio sì, perché con Sarri così lui ragiona, ma il Napoli no. Non mi voglio proprio preoccupare in ottica scudetto, non mi voglio preoccupare. E Gazzella dice, la paura di 7 scudetti non si vincono con la paura. Allora, ultimamente andiamo costantemente a sbattere sui difensori, cadiamo per terra e non prendiamo fallo. Sembra che qualunque squadra abbia più malizia di noi. Sulla malizia, Francesco, non c'è alcun dubbio, non lo sappiamo fare, non lo abbiamo mai imparato. A inizio stagione ci hanno detto tutto, arrivano i criminali, Oliveira, Kim, i tatuaggi, gente con la cazzina. Sono giocatori buoni, ragazzi straordinari, molto rispettosi di arbitri e avversari. Non c'è mai stata la malizia, non fa proprio parte di noi. Ti metti la maglietta del Napoli addosso e anche se ce l'avevi prima la malizia diventi un bravo ragazzo, a differenza di altre squadre dove ti metti la maglietta addosso e cambia l'atteggiamento. Perché? Perché vengono dalla società, viene dall'allenatore, certi indirizzi, si deve fare così. Io non voglio parlare degli altri, ma il signor Di Maria io non me lo ricordavo assolutamente così falloso, così protestante, così che praticamente va in scivolata e alza la gamba dopo proprio per fare lo sgambetto e poi si nasconde da terra. Non me lo ricordavo proprio così e invece adesso è così. E quindi Spalletti ha spiegato come si fa il possesso palla a diverse velocità. Sinceramente se usciamo non ne facciamo, certo che non ne facciamo una tragedia, ma infatti anche Mike qua a partire da Guido abbiamo spiegato che è tutto un di più in Champions e quelli che purtroppo avevano fatto già il biglietto per Istanbul devono fare i conti con il fatto che il Napoli non è abituato perché non ci è mai arrivato ai quarti, al fatto che le altre squadre, affrontare le squadre italiane non è facile perché l'Inter e il Milan ci hanno spesso messo in difficoltà e quindi non è facile, a pensare che dall'altra parte del bracket ci sono Manchester City, c'è il Real Madrid e quindi non è facile, e poi il fatto che uno può essere pure che sta stanco, che abbiamo dato tutto con molti dei titolarissimi perché Spalletti l'ha vissuta così la stagione e si paga, ci dobbiamo godere lo scudetto. Ecco perché io vi sto dicendo in Champions tutto bene quello che arriva, sarebbe una grandissima soddisfazione ribaltare il risultato dell'andata e dare uno schiaffone morale a quelli che poi hanno raccontato che il DNA eccetera eccetera. Il DNA no, quello che abbiamo visto è il potere politico e lì sarebbe un grandissimo smacco andare avanti, però è molto difficile e sicuramente non ne faremo una tragedia, sicuramente non su questo canale, quindi diffidate da quelli che addetti ai lavori o meno dicono lo scudetto è scontato, il Napoli deve arrivare in finale di Champions altrimenti è un fallimento con questa squadra. No, assolutamente no, è un discorso disonesto. Bisogna analizzare i giocatori per quelli che sono, molti sono giovanissimi, alle prime esperienze importanti, molti sono stati messi insieme con lo scotch quest'anno, è andata più che bene, siamo andati oltre qualsiasi previsione e quindi molto bene e dobbiamo assolutamente festeggiare per quello che si è fatto. La Champions è un'altra storia e poi la Champions è infame perché basta una partita storta che comprometti poi andata e ritorno. E anche quando può essere non colpa tua che ci si mette l'arbitro per lo mezzo e come la recuperi? È inutile fare le cause civili come stanno facendo che vogliono denunciare l'arbitro, così si diventa ridicoli e ci mettiamo in bocca a quelli che ci vogliono sfottere. No, il calcio è così, lo sappiamo benissimo che alcune squadre sono più potenti di altre e ci devi fare i conti. Come si cresce a competere con queste cose qua, ci sono squadre che ci stanno mettendo anni e anni nonostante grandi budget. Vedi il Manchester City adesso si stanno affacciando quasi ad essere la favorita, ma c'è sempre il Real Madrid.
quindi è difficilissimo. Il Napoli piano piano, un passettino alla volta, deve cominciare ad avere la continuità a stare in queste fasi della Champions League e noi siamo soddisfatti se riusciamo a dare un po' di continuità a questi risultati. Mandare dirigenti quando si fanno i sorteggi invece di insultare, avere una comunicazione un pochino più pulita, e questo poi ti porta ad essere anche un pochino meglio visto da quelli che poi muovono le pedine, perché muovono le pedine. Allora, volano i messaggi e sto andando troppo lungo e vi chiedo scusa. Ci sono 90 minuti da giocare, 95, poi dipende da come andrà la partita. Vincere deve entrare nella testa di tutti. Abbiamo sentito abbiamo visto chat di WhatsApp con Zielinski, abbiamo sentito messaggi vocali. A me sembra lui rispondere al messaggio vocale convinto di fare una grande partita. Dobbiamo parlare anche di questa storia dei tifosi con De Laurentiis, questo riavvicinamento. Napoli siamo noi. Bene, meno male, tutto a posto, però mi dovete dire voi, perché io da Paramount Plus hanno anche un'equalizzazione probabilmente dei microfoni dello stadio diversa rispetto ai telecronisti. Io questa bolgia questo stadio infuocato, il ruggito del Maradona non l'ho sentito. E se il Napoli si sta risparmiando i gol per segnarli in Champions, allora dobbiamo pensare che anche i tifosi si stanno risparmiando la voce per fare il ruggito in Champions, perché io non ho sentito nessun ruggito. Se poi voi mi dite dalle vostre TV avete sentito uno stadio infuocato e era il Napoli giocatori che non hanno reagito a questa spinta incommensurabile dei tifosi tornati un tutt'uno con la squadra e col presidente, me lo dite voi e io vi credo. Nel frattempo io sento quella solita line, per no, gonfia la ma che spinta è? E io, ragazzi, quella volta che sono andato allo stadio ad agosto, l'ho detto a tutti, e c'è Fabio Versatile testimone che siamo andati insieme, è una lagna questo tipo, e lo è sempre stato, perché ricordo anche quando ero abbonato io nelle serie B e segna per non ti dà nessuna spinta così. Quindi se abbiamo fatto tutte queste manfrine per essere tutti quanti contenti a fare non risolvi niente, anzi potrebbe essere più deprimente. Sto andando oltre le cose. Si è sentito Dani? Ma infatti lo chiedo a voi, perché però il tifo è stato moscio. Si è sentito lo stadio, devo sentire qualcuno che è stato allo stadio, perché poi la TV può dare delle sensazioni diverse. Io da DAZN li ho sentiti abbastanza, specialmente verso la fine. Li ho sentiti al 91esimo che spingevano. Queste sconfitte fanno bene a tutti quei tifosotti youtuber del Napoli che esultano ai sorteggi come avessero passato la Coppa. Umiltà. Osimhen è tornato e questa è la cosa fondamentale. Mohamed Ali ha detto che la vita è breve per odiare le persone, ma io odio Hernandez e secondo me non è neanche un campione, perché i campioni sono umili, invece Hernandez non è umile. Angela, tu sei un'anima pia, sei un'anima buona, ti abbraccio. Purtroppo alcuni giocatori ti danno sui nervi, non c'è. Sì, è questo. I tifosi hanno cantato per 95 minuti, i cori sono quelli, e allora pure questo si potrebbe aggiustare un pochino, però hanno tifato forte, però verso la fine alla radio sembrava così. Cosa stiamo parlando? Vinto con Lecce con autogol, 0-0 con Verona, se no erano 2 punti 2 partite. Fai pure che è stata una partita moscia, e lo so, e allora come si fa? Sono i giocatori che devono spingere i tifosi o i tifosi che devono spingere i giocatori? Perché a turno ci dicono il contrario e si dà la colpa ai tifosi o si dà la colpa ai giocatori. Il tifo è stato normale. Poi Spalletti non è il capopopolo che era Sarri. Non mi parlare di capopopolo, perché quello era un capopopolo finto, fasullo. Tra l'altro in modo improvvido e sprovveduto viste le scelte. La nostra unica fede. Questo già era un poco più ritmato. Non mi dispiace. Buonasera Enzo e amici bellini, forse non c'entra, ma di Zedat che mi sono piaciuti gli spunti sulla destra, i terzini non potevano andare sul fondo perché non c'era il centravanti, e questo sì, a meno che tu non arrivi sul fondo e la dai dietro
anche bassa, puoi arrivare sul fondo, anzi devi arrivare sul fondo per essere un po' più pericoloso con i cross bassi, perché poi arrivano le mezze ali a rimorchio e può essere più pericoloso. Però non c'era spunto, Politano non riusciva a sfondare, Lozano non riusciva a sfondare, Zedad 84esimo, gli spunti sulla destra, poca roba, sinceramente non l'ho nemmeno capito questo ingresso di Zedad. Zerbin ogni tanto ha avuto un po' più di minutaggio, ma Zedad non l'ho capito. Io là avevo detto Ostigard per un'idea di pericolosità di colpo di testa e per non rischiare Kim, perché poi Kim si è buttato pure lui in avanti e ha preso quel fallo che ha portato all'ultimissimo calcio di punizioni. Immagina che gli levano il pallone, quello non entra in ritardo per non far ripartire, se piglio cartellino giallo è stato buono. Però per fortuna Kim non si è preso quel rischio. Allora non sono il solo, Carlo, che fa venire un po' di sonnolenza. Hernandez un paio ai miei tempi usciva dal campo, lo so. Biancazzurro, il colore del mio cuore, è molto meglio dal punto di vista della ritmica e della metrica. Ora c'è la Juve e non vorranno perdere, e certo, ma quando vorranno perdere, Zexo? Nessuna partita tu scendi in campo, questa la voglio perdere, questa non mi interessa, oppure questa qua la voglio vincere veramente. Tutte le partite le vogliono vincere, figurati, poi ti scontri con l'avversario che non te lo fa fare. Dai. Questa l'abbiamo letto, nei distinti si vergognano a tifare, sono un po' shy. Sono arrivati i like. Saluti da Philly. Questa partita ha dato i migliori segnali per martedì, niente di meno. Osimhen c'è e forse può fare pure 90 minuti. Juan Jesus da 8, in mancanza di Kim serve. Alessandro, tu sei proprio il tutt'apposter per eccellenza. Io non ce la faccio a ragionare così. Che Osimhen c'è e va bene. Abbiamo visto pochissimo tempo per capire se c'ha lo scatto, se c'ha l'allungo, se c'ha resistenza e se può fare 90 minuti. Ragazzi, è una partita di Champions. È una partita di Champions League contro una squadra forte. Non sono 30 minuti contro il Verona. Avere Osimhen dal primo minuto, sì, e io spero che distrugga le difese, però è un ritorno da un infortunio. Speriamo che abbiano fatto tutto un discorso di costruzione, di arrivo a questa partita al 100%, lo voglio sperare. Però è difficile fare la prima partita da 90 minuti, tutti i 90 minuti alla Osimhen come lo sappiamo noi. Che ci sia, benissimo, è una cosa positiva, è l'unica speranza che abbiamo. Juan Jesus da 8 mi sembra un'esagerazione, per quanto io adori il ragazzo, ha fatto una partita buona, normale, gli dai 6, gli vuoi dare 6 e mezzo, ma da 8 è quando segni e sei decisivo per una partita. Una partita ha comunque rallentato parecchio il gioco, così io non riesco proprio a ragionare, ragazzi. Zedad che a me piace molto, spero di vederlo in campo, scudetto acquisito, e se quando si farà, quando arriva questa matematica, se non ci fanno arrivare fino all'ultima giornata con altre sciuliate e scivolone, sicuramente vedremo Zedad, Zerbin, Gaetano che oggi non c'era, che non era stato convocato, Dem e magari anche Beresischi. Non lo so, Antonio, Lozano non ce la fa più, ha finito l'avventura azzurra, dipende dalle offerte che avrà, sicuramente non è il Lozano che abbiamo visto con Gattuso, non mi sembra pungente, non lo vedo, alcune partite più il lavoro sporco, si fa apprezzare più per il lavoro sporco e l'intensità nella copertura, la voglia, l'applicazione la vedo. Non vedo però quella brillantezza, quell'uno contro uno dove lascia l'avversario alle spalle, se ne va e mette un cross in mezzo. Non vedo essere... Oggi non è stato pericoloso mai, non riesce a trovare lo spunto, ecco, così è proprio difficile. Martedì ci vorrà tanto cuore perché fisicamente stiamo a terra.
Campionato prima della Champions, per favore, non abbiamo chiuso nulla e siamo d'accordo. Dobbiamo vincere le partite in campionato, altro che Champions. Elmas sopravvalutato. Questo finale proprio gratuito, chef, non perché io debba difendere Elmas, ma che c'ha secca Elmas. In questo periodo dove vedo tutti a terra, andarla a trovare da Elmas mi sembra veramente una... Vabbè. Poi nei momenti in cui le cose non vanno bene ognuno trova i propri capi espiatori. Ancora complimentoni per il video sulla questione ADL tifosi, grazie per quello che fai per noi e per la competenza che hai. Tom DP, grazie a te per l'ascolto attento. Io lo so che alcuni video sono troppo lunghi e non riesco ad arrivare a tutti, però quelli che vogliono, quelli che hanno il tempo e la voglia di sentirmi capiscono più a fondo quello che è il mio pensiero e quello che mi interessa di più. Alcune questioni sono difficili da liquidare in un minuto perché ci sono sfumature, è sbagliato dare addosso a uno senza sapere bene l'altro come si è comportato, ci sono tante cose che noi non sappiamo, questo incontro con i tifosi non lo sappiamo, che cosa si sono detti, dove c'è stato il compromesso. I wanna be in the room when it happened, diceva Hamilton, io voglio essere nella stanza dove si fa la storia, altrimenti di cosa parliamo? Parliamo di sensazioni, parliamo di idee e sulle idee tutti possono avere ragione. Sottovalutato? Aveva scritto sotto o sopravvalutato? Non lo so, vabbè. I rumori, si sentono gli allucchi, bene, perché ci sono i bambini che giocano. No, bisogna tenere aperto perché deve passare un poco d'aria, se chiudo succede un macello, scoppiano i computer, quindi va bene così. Oggi l'ho vista, grazie a te Gazzella per esserci, l'ho vista la partita principalmente grazie a te e al gruppo, e lo sapete, il gruppo, cioè quelli che non ci sono nel gruppo magari non lo sanno, ma il gruppo dedicato agli abbonati è un 24 ore costante, infatti io suggerisco anche magari ai nuovi che si inseriscono di mutarlo il gruppo e di controllare i messaggi quando si ha tempo, perché potrebbe essere un martellamento pesante 24 ore su 24, anche perché ci sono abbonati da tutte le parti del mondo, quindi abbiamo sempre dei fusi orari diversi, uno si sveglia, controlla quello che è successo, 400 messaggi, ma che è stato? E ci siamo scambiati tutte le opinioni e le novità che succedono, e le novità arrivano prima sul gruppo nostro che poi sugli altri, e sono molto molto orgoglioso. A questo punto del campionato che valutazione daresti ad Anghissà, considerandolo anche sul piano tecnico? E Dem era proprio necessario escluderlo dal progetto? Anghissà, a questo punto del campionato, allora lui ci ha svoltato il campionato insieme a Lobotka a inizio campionato, era irresistibile, lo abbiamo visto, non me lo voglio dimenticare quello che ci ha fatto vedere Anghissà nel tutto il girone d'andata praticamente. Poi ho cominciato a vederlo un pochino più a corrente alternata. Abbiamo sperato che fosse tutto per mantenersi per la Champions. Adesso c'è l'ultima partita per la Champions. Ricordiamoci il mondiale, ricordiamoci tutta una serie di cose. È un giocatore che ha delle potenzialità enormi, che viene dalla Premier. Sembra quasi un lusso per la Serie A, per quello che può fare fisicamente e tecnicamente. Però se poi mentalmente ogni tanto lo vedi lezioso, vuol dire che è una scommessa che non sempre puoi vincere. Dem per me, se scrivi hashtag Dem, come ero fatto? No, se scrivi punto esclamativo Dem, vedi, nella chat c'è la risposta del bot, dovrebbe ancora esserci, non lo so se funziona ancora. Ecco qua, funziona ancora con Dem e io Harris, perché Dem quando arrivò risolse da solo i problemi di un centrocampo che non funzionava, ce lo dobbiamo ricordare bene. Dem con la semplicità, perché Dem non è un fulmine di guerra, con la semplicità del suo gioco Dem risolse da solo un centrocampo che non funzionava. Poi mano a mano ha perso minutaggio con Spalletti, con la crescita di Lobotka è difficile anche toglierlo Lobotka, perché Lobotka è un altro che ha fatto un campionato incredibile, però è chiaro, uscire completamente dalle rotazioni è difficile poi aspettarti partite incredibili alla fine quando viene chiamato in causa, quindi
Diego De. E il Ciuchi, sì, perché se scrivi Lozano, dai che ci serve il tuo apporto anche allora, che il Ciuchi ha delle grandi potenzialità e spesso ce le ha fatte vedere, però è la discontinuità, è un po' quella maledizione di quella fascia. Vedevo un meme, l'hanno chiamata la maledizione di Cagliacon, gioca Politano, delude, entra Lozano e fa un poco meglio, poi quindi gioca Lozano, delude, entra Politano e fa un poco meglio, e c'è questo circolo infinito di un giocatore che non riesce, di una posizione che non riesce mai a essere occupata da un giocatore. Dice ok, abbiamo trovato quello che ci punti e sei sicuro della prestazione sempre, e non è stato caspita quest'anno Spalletti di risolverla questa cosa qua. Un po' sarà colpa loro, un po' sarà colpa del caso un po' questo è, ragazzi, non si può dire altro. Kvara gli hanno preso le misure, non lo so, ogni volta che poi un giocatore, un driblomane non fa la partita, si può dire gli hanno preso le misure. Già l'ho sentita questa, Mario, già l'ho sentita. A Kvara gli hanno preso le misure, poi dopo sono passate un paio di partite meno brillanti e si è scartato tutto il Sassuolo e tutta l'Atalanta. Già l'ho sentita in precedenza questa cosa. Quindi non credo, sono i momenti, questi giocatori qua vivono dei momenti. Leao, facciamo l'esempio di Leao perché paragonano Kvara a Leao in continuazione. C'è stato un momento nel campionato che abbiamo detto Leao non è nemmeno il piccolo scrotino di Kvara, perché non si sta giocando male, non è decisivo, Kvara invece è decisivo. Adesso, in questo momento di forma, Kvara sembra più in difficoltà e Leao è un fulmine che vola come il vento ed è infermabile. Ci sono i momenti di forma. Dare dei giudizi definitivi trancianti è stupido, perché poi si viene contraddetti dalla realtà. Arriva la realtà, ti sbatte in faccia un'altra verità e poi dici allora io ho parlato troppo presto. E questo è. Il calcio è sempre stato così. Olivera mi sembrava correre bene. Olivera la corsa piena, la famosa corsa piena ce l'ha, però anche lì sì, si butta perché può sfruttare la sua fisicità, qualche colpo di testa, riempire un po' l'aria sui calci piazzati, però non gli ho visto qualità negli scambi, nelle triangolazioni. Olivera è il terzino normale, come l'ho definito, e poi può fare grandi prestazioni, può fare prestazioni meno brillanti. Elmas, lavoro duro che in pochi capiscono. JJ ha sbagliato tanto in impostazione, Dem è ottimo, Raspa deve ingarrare ancora e lo devono aiutare. Ciuchi inguardabile. Sono abbastanza d'accordo, Gian, con la tua analisi. Secondo me Lozano non si trova tanto bene a sinistra, ma Gesù mi è piaciuto perché praticamente sostituiva Dem, che in teoria sostituiva Lobot, quindi la regia difensiva. La traversa di Osimhen mostra che piede sta bene. La traversa di Osimhen sta ancora tremando, sarebbe veramente caduto lo stadio. 200 like, grazie Polli, possiamo fare di meglio, ma è difficile oggi, quindi lascio al vostro buon cuore lo schiacciamento del like, del mi piace, lasciate i mi piace. Se non siete ancora abbonati al canale fatelo, così entrate nel gruppo Telegram dove potete interagire direttamente con Valerio, me e tutta la banda di pazzi bellini e troppo divertenti. Veramente ci divertiamo e troviamo anche il bello anche nelle cose un po' più brutte, un po' più deprimenti. Sta partita si poteva perdere a un certo punto, mi fa incazzare che non abbiamo vinto, e senza dubbio, non so se mi sono spiegato. Ho detto sta cosa, testa, gambe e cuore, soprattutto martedì con il tifo di stasera. Quindi vedi, notizie, cioè opinioni discordanti sul tifo. Io da Paramount Plus non ho sentito un apporto tambureggiante. Voi mi dite meglio del solito, e sicuramente meglio del solito doveva essere, e voglio sperare che la Champions, che le luci della Champions, come dice Spalletti, riaccendano l'adrenalina dei tifosi, dei giocatori, che vadano oltre, anche perché questo è dentro fuori, e il dentro fuori lo sapete come funziona. Cerchi e sai di poter dare qualcosina in più, non lo fai di proposito. Con il Verona magari la corsa in meno, la palla di nessuno che dici mo ci vado, aspetta un attimo, fammi vedere di non infortunare, non lo fai di proposito, è
è forse un istinto conservativo e alle volte ti viene, ma non lo fai per cattiva volontà, però sai, vabbè, in campionato teniamo questo vantaggio. Lo so, è brutto da ascoltare, però può scattare inconsciamente, ecco, nella testa dei giocatori, dici, vabbè, con la Champions da dentro fuori contro il Milan che ci hanno anche sfottuto, insomma tutta una serie di discorsi che conosciamo bene, voglio aspettarmi una partita feroce, come abbiamo visto, che poi ci è piaciuta la partita del Napoli dell'andata, anche se non è andata bene come risultato. Una partita un po' più feroce, atteggiamento feroce che abbiamo visto in altre partite di campionato, quindi non è che il Napoli lo fa solo in Champions, lo abbiamo visto nelle altre partite di campionato, è così che siamo arrivati poi a questo vantaggio che abbiamo. Vogliamo pensare che proprio nella partita che precede la Champions, in mezzo alle due partite di Champions, forse un pochino il freno a mano tirato inconsciamente, gli equilibri c'erano, però gli automatismi no, e quindi almeno la prestazione, l'approccio sotto questo punto di vista non dovrebbe essere un problema. Poi ti devi scontrare con la forza dell'avversario, con la strategia e la tattica dell'avversario. Alle volte funziona, ragazzi, alle volte no. E ce ne faremo una ragione. Un punto in meno dal sogno. Oggi vediamo la Zen. Grande Valentino. Un punto in meno nel senso, dici, abbiamo fatto un punto in avvicinamento del sogno. Sicuramente. Erano meglio 3. Io non riesco. Biondo TKD. Biondissimo. Benvenuto sul canale. Abbiamo fatto questo punticino, smuove la classifica, sicuramente meglio, anche perché la Lazio ha vinto e quindi ce ne rosicchia altri 2. Io non la voglio guardare la classifica e non voglio guardare quella follia, la famosa follia, che poi io mi sposto e c'è la follia qua, perché se è vero come è vero che loro sono folli, che hanno fatto una cosa per sfottere, che io ci credo, e poi noi ci pigliamo la briga anche di rispondere, ed è giusto, perché quando ti esponi poi alla brutta figura, e loro hanno sbagliato con la Lazio, hanno sbagliato con il Lecce, però ci avevano dato 3 punti con il Verona. Ci avevano dato 3 punti con il Verona e ne abbiamo fatto 1, quindi la tabella del Napoli è ancora possibile. La loro è sbagliata perché con la Lazio non hanno fatto quel punto, e quindi quel punto che si sono dati con l'Atalanta devono diventare 3 e devono vincerle tutte fino alla fine. La vedo difficile, e poi c'è anche il discorso dei 15 punti che non è scontato. Grazie Valentino. Michele ha incontrato Reia. Oh Maro, che bello, che bellezza. Reia, abbiamo un ricordo sempre tenero, direi. Abbiamo parlato della partita di martedì, mi ha detto che il Milan lo vede fisicamente messo molto bene, il Napoli sembra aver perso smalto nel giro palo. Vedi che Reia, sotto questo punto di vista, Reia diceva sempre sotto questo punto di vista. Te l'ha detto? Se Reia ti ha detto sotto questo punto di vista, impazzisco, che lo diceva sempre nelle interviste, sotto questo punto di vista. Una bella voce cavernosa, doppia, grave. C'ha ragione Reia, che gli vuoi dire? Reia c'ha ragionissima. Il Milan sta fisicamente messo molto bene, ne ha risparmiati 10 e avrebbero voluto parlare, li abbiamo fatti riposare e abbiamo vinto lo stesso. No, hanno steccato e stanno rischiando grosso. Ecco perché io non mi sento poi di dire bravi il Milan, vi siete riposati e adesso ci fate male. Ci avrebbero potuto fare male anche senza riposarli tutti e 10, e avrebbero potuto perdere o pareggiare con Bologna anche nelle condizioni così. Il calcio non è automatico che tu togli 10 giocatori e non potevano anche vincere oggi. Non è andata però. Quindi la scelta poi devi affrontare le tue responsabilità, si paga. È chiaro, è chiarissimo, è evidente che poi se il Milan ci batte e vanno avanti in Champions si potrà dire, però vedi, loro ne hanno fatti riposare 10 e quindi ti hanno distrutto, ma col senno di poi non lo puoi sapere. Il Napoli li ha fatti riposare così perché non ce la facevano più. Hai capito? E comunque, no, non l'ha detto sotto questo punto di vista. Peccato. Avvicinano troppo pericolosamente, per non parlare della Lazio. La verità è che oggi bisognava vincere per forza, perché a Torino si potrebbe perdere. Ostigard che fine ha fatto? Juan Jesus in netta difficoltà.
su Lasagna che non è Teo. Martedì che facciamo? Allora, la lasagna è veloce e quindi è l'unica cosa che ha. Lasagna per fortuna non ha un tiro, l'unica parata che ha dovuto fare Meret era sul tiro di Lasagna, però poi le altre due in curva e per fortuna, che altrimenti Lasagna sarebbe un giocatore molto pericoloso per la sua velocità e in tanti vanno in difficoltà con la velocità di Lasagna e arrivano i rumori. Su Ostigard io me lo aspettavo non dall'inizio, perché lo so che Spalletti non si priva di Kim e ce l'aveva detto anche apertamente che Kim avrebbe giocato visto che è squalificato col Milan. Lo avrei messo per dare nel finale una speranza di pallata al centro e non lasciare Osimhen troppo solo, ma è così. Martedì vorrei la coreografia di San Gennaro che esorcizza il diavolo. Mica male, Giorgio, mica una cattiva idea. Questi bambini stanno cominciando a rompere un po' i coglioni, però vabbè. Eppure io sono convinta che Victor martedì sarà assatanato di gol e questo non c'è dubbio. Canta mio diva di Victor Osimhen, l'ira funestra che infinite gol addusse agli avversari. Forza Victor. Se non sei iscritto al canale sei completamente pazzo. Clicca sulla campanella e attiva tutte le notifiche. Siamo arrivati a 250. Davide, martedì li uccidiamo, me lo sento, non ci dormo la notte. Speriamo, ragazzi. Lo sapete che se succede mi faccio arrestare. Che se succede una cosa che altro che i bambini qua sotto mi dovranno venire a prendere. Lo spero con tutto il mio cuore. Sarebbe un sogno bellissimo. Io sto cercando di prepararci a non poi essere delusi al punto da mettere in discussione la stagione. È l'unica cosa che sto cercando di fare. Perché bisogna con onestà dire che il Napoli ci arriva male fisicamente, ci arriva male che non segna più e quindi non è facile. Poi si arriva esempio al contrario, la Juve arrivava bene con quante vittorie consecutive senza prendere gol, arrivò bene la Juve a giocare contro di noi, 5 palloni a casa, quindi lo stato di forma si può a un certo e ci calmiamo e mi sembra eccessivo. Lo stato di forma a un certo punto si deve ribaltare, non è che tu puoi continuare tutta la stagione con lo stato di forma che ha, non ci si arriva bene e speriamo che questo è il momento in cui si ribalta, speriamo. I Children proprio non vanno a capire niente. E grazie al Dazio, diceva chi lo diceva? Mio padre, mi pare, grazie al Dazio. Preferisco pareggiare questo e martedì vincerla. Ragazzi, qua parliamo di rumori importantissimi. Non so nemmeno se stanno giocando a pallone, però vi devo dire la verità, c'è il parchetto qua vicino dove ci sono i canestri e c'è un muro per giocare tipo a pelota, famosa pelota, e c'era una bambina che tirava contro il fratellino che aveva messo a porta, bambina da bel sinistro potente. Le bambine qua giocano a pallone meglio dei maschi. Faccio fuggire. No, Davide, allora io avevo detto i capelli azzurri in caso di campionato, di vittoria del campionato. Non avevo previsto nulla per l'arrivo in semifinale, onestamente. Però avevo detto alla mia community e non mi tiro indietro che se il Napoli vince la Champions me li taglio proprio. E vado contro molte persone che non lo vogliono accettare. Però se il Napoli vince la Champions li taglio proprio tutti. I capelli azzurri succedono al momento del campionato, che si vince il campionato. Però come non si espongono le bandiere con il 3 e si preparano ma non si espongono perché non abbiamo vinto ancora niente, ancora non si può fare niente. E vediamo. No, non penso, Antonio, calma, vediamo così. No, a 0 no, faccio qualche cosa di pazzo, non lo so, vediamo. Le trame offensive poco fluide, esatto, Lady Stardust. Pensavo che i tre di davanti si scambiassero di più la posizione per non dare punti di riferimento. Che ne pensi? Allora, questa è una bellissima domanda, Lady, che io non ho mai sentito fare dai giornalisti a Spalletti. Nel momento in cui, ma anche con il Milan, Elmas non ha giocato falso 9, e lo stesso Raspadori, dobbiamo metterci d'accordo con questo falso 9.
Il falso 9 è uno che da punta ci gioca praticamente mai, parte da quella posizione là, però arriva praticamente a centrocampo e dentro poi si buttano le altre. Il falso 9 è quello che poi ti lascia lo spazio che tu devi andare a riempire. No, il Napoli, Elmas ha giocato da centravanti, Raspadori gioca da centravanti, viene un po' più indietro per fare la manovra, ma non c'è questa rumba. Nel momento in cui tu c'hai Elmas, c'hai Kvaratskhelia, c'hai Politano, Lozano, tutti, Politano forse a sinistra potrebbe non funzionare, ma potrebbe anche funzionare per mettere dei cross col suo piede preferito. Però perché non lo vediamo mai? Ogni tanto per momenti di partita abbiamo visto Kvara andare a destra ed è sempre stato pericoloso quando finisci a destra, perché poi il terzino non sa se ti deve seguire fino in fondo, lasci una cosa scoperta e può arrivare il terzino sinistro tuo. Non l'abbiamo mai visto fatto per bene, sistematico, organizzato, questa rumba dei trequartisti di tutte le ali così. E sono tutti giocatori che lo possono fare. Elmas finisce a destra, Kvara sotto punta, Politano che va dentro. Si poteva fare, me lo aspettavo un pochino di più, sia con il Milan sia oggi col Verona. Ti seguono a uomo, benissimo, crea questo problema, questo turbine, mettili in difficoltà, fagli perdere tutte le posizioni e vediamo che succede. Mai, e mai nessuno gliel'ha chiesto. Forse non si può fare, forse ti scombina tutti i piani, non lo so. Raspadori bene dietro Osimhen alla Mertens, sono d'accordo, secondo me lo può fare, è una secondo me delle posizioni sue ideali. Volendo giocare con i numeri, secondo me Raspadori è perfetto in un 3-4-2-1 o un 4-3-2-1, cioè un trequartista che non sia però da solo isolato dietro la punta, un po' spostato a sinistra che può rientrare, però Raspadori usa bene anche il sinistro, quindi il 2-1 mi piace Raspadori come idea. Può fare anche la punta, può fare anche l'esterno sinistro senza problemi, però è un giocatore che dobbiamo vedere nel pieno della forma e dopo una crescita che deve fare, perché ricordiamo che anche lui è molto giovane, quindi dobbiamo andarci piano. 5-5-5 alla Canà. Salve a tutti, una domanda: se una nazionale di calcio convoca un giocatore di club di calcio di appartenenza al calciatore, può rifiutare di far giocare? Allora, aspetta, Giuseppe. La nazionale convoca il club di calcio di appartenenza, può rifiutare? Ci sono non credo che si possa rifiutare, altrimenti De Laurentiis lo avrebbe fatto sistematicamente. De Laurentiis si lamenta proprio di questo, e anche con parole forti: noi abbiamo i giocatori, noi li paghiamo e poi le nazionali se li pigliano. Puoi arrivare a degli accordi però, perché le nazionali ti possono chiamare e tu puoi dire puoi evitare, è importantissima questa partita, possiamo evitare di portarti un giocatore così e di fargli fare delle trasferte inutili. Dopodiché deve essere anche d'accordo il calciatore, perché poi ci sono i momenti in cui il calciatore no, io per la mia nazionale mi faccio uccidere, voglio andare oltre quello che sono le possibilità, anche se torno stanco, la nazionale è più importante di qualsiasi altra cosa e tu questo lo devi rispettare, perché ogni calciatore poi ha come obiettivo finale di vincere con la sua nazionale, non c'è niente di più, a detta di tutti, non c'è niente di più emozionante per loro. Allora, andiamo a leggere altri messaggi. La cosa che hai già detto 2 volte, secondo me sarebbe da evitare, poi vedi tu. Vediamo. Vogliamo invertire Di Lorenzo e il Ciuchi, oramai Lozano gioca meglio di piegamento difensivo. Lo so che è un messaggio provocatorio col sorriso così, però ti fa capire il momento del ragazzo, sia di Lozano che di Lorenzo, che è quello che paradossalmente è il più pericoloso della squadra, che veramente la dice tutta del momento dell'attacco del Napoli. Siamo in un paese democratico, per me una pianista e pessimista allo stesso tempo. Non so di che state parlando. Non so se l'hanno già detto, ma il Milan ha pareggiato col Bologna 1-1 facendo comunque un gol. Noi 0-0, è vero che il Bologna è una cosa, però non è un'altra, però mannaggia. Il Bologna è una cosa, però non è un'altra, certo. Ma era più logico, Bologna sta facendo un grande campionato, era più logico fare noi gol al Verona che stanno retrocedendo che non il Bologna.
se vogliamo dirla tutta, però tutte le partite sono diverse. Cioè col Verona noi abbiamo fatto 5 gol all'andata, ragazzi, ed era ancora un Napoli che non era nemmeno rodato. È il momento, ci sono i momenti della stagione, ci sono i momenti. Cuore, Cazzimma e Mazzo, sono d'accordo Giorgio, sono d'accordo, serve anche un po' di qualità. Penso che Lozano sia stato limitato a destra, lo vedo comunque favorito a Politano contro il Milan, che ne pensi? Non riesco già a pensare alla formazione col Milan, però sì, potrebbe cominciare lui a destra. Adesso non abbiamo nemmeno più la logica dell'alternanza, visto che hanno giocato tutti e due. Lozano è uscito prima, quindi potrebbe essere nell'idea di Spalletti. Lozano l'ho fatto uscire al 65esimo per averlo più fresco dal primo minuto contro il Milan. Holland non è andato in nazionale, però era infortunato, se non sbaglio. Poi non lo so se ci sono stati degli accordi. Allora, come quando vinciamo siamo campioni, pareggiamo e ci caviamo sotto, dobbiamo cambiare mentalità, più razionali. Antonio, mi devi spiegare? Stai parlando dell'ambiente? Perché è chiaro che quando vinci sei campione, che quando pareggi contro il Verona ti viene un po' di caghetta. Dobbiamo cambiare mentalità, più razionali. E io più razionali vi ho fatto il discorso del punteggio. Non ve l'ho fatto live, ve l'ho fatto nei video, quelli là più brevi. Che il Napoli può permettersi di steccare 1, 2, 3, 4 in vari punti. Non sappiamo dove, non sappiamo come, però il Napoli può permettersi di fare questo e questo e ha 9 partite per poi fare queste 4 vittorie. Si possono fare. Però dobbiamo ritrovare quella brillantezza, altrimenti si faranno, e io sono convinto che si faranno lo stesso, però si faranno con quella cosa di arrivare in ganna, e quindi quel discorso che si faceva quando si vince, vinciamo a Salerno, vinciamo con la Juventus, questo discorso non vale più, anche perché non ce la fanno fare il discorso del conteggio dei punti finché la Juventus non viene giudicata, non finisce questa storia della penalizzazione. Che mi dici di Zedat, che non mi è sembrato male, poi è entrato in campo e che ti devo dire, 7 minuti sulla fascia destra, lui poi è un mancino, ogni tanto viene utilizzato terzino, non è un mancino, scusate, è destro però gioca a sinistra, ogni tanto viene utilizzato terzino, poca roba ragazzi, che vi devo dire di Zedat. Gli voglio bene come voglio bene a tutti i giocatori del Napoli, ma è poca roba. Sostituire Anghissà, Elmas o Ndombele. Sostituire Anghissà, Elmas o Ndombele. In che senso? Tu dici per la stagione prossima o per la partita prossima? Perché se parli di sostituire Anghissà con Elmas o Ndombele, forse mi stai chiedendo. Ndombele oggi non l'abbiamo potuto vedere perché era squalificato. Sarebbe stato interessante vedere in che stato di forma sta. Perché io vi dico una cosa, Ndombele mi è sembrato in crescita e potrebbe dare molto, potrebbe essere brillante. Certo, un Ndombele al 70% non ti serve, però un Ndombele al 100% ti può dare qualcosa di importante a centrocampo. Elmas, che io lo preferisco a Ndombele per quello che ci ha fatto vedere finora, secondo me sta anche lui al limite della stanchezza perché ha dato tantissimo nelle ultime partite. Quindi penserei di partire con Ndombele e tenere un Elmas prima idea, prima riserva, quindi fare così: in attacco Kvara, Osimhen, Lozano, a centrocampo Zielinski, Lobotka, Ndombele con la possibilità di Elmas dopo, e in difesa Mario Rui, Juan Jesus, Rachmani e Di Lorenzo. In porta Gollini. Permettetemi un po' di ironia per quelli che improvvisamente hanno cominciato a dire Gollini in porto, ma che senso aveva cambiare il portiere? Non aveva senso. Si è tolto anche la maschera, Meret, vuol dire che ha recuperato completamente quei problemi che aveva avuto. E quindi questa secondo me è la formazione e vediamo cosa ne penso, ma devo recuperare prima le cuffiette perché altrimenti si va
nelle famose chiavette, che alcuni amici mi hanno ricordato anche che si tratta di Barlesia, e io non lo sapevo, pensavo fosse solo una cosa napoletana. Le chiavette, Guido, le chiavette, no. Il Napoli è andato un po' nelle chiavette. È bravo la chiavetta. Buonasera amiche belline, buonasera amici bellini, buonasera Valerio. E con il tuo permesso vorrei salutare i venditori di tappeti. Tappeti. Terzo pareggio consecutivo col Verona, 1-1, 1-1 e 0-0. Tu dici Napoli-Verona in casa? Sì, è il terzo anno che pareggiamo. Sapete che io detesto i luoghi comuni, le frasi fatte. Oggi qualche cosa si dirà, avevamo la testa Napoli-Milan, no? Non c'erano le motivazioni. Una delle cose che mi fa venire l'orticaria è un modo mio di vedere il calcio, che cerco di avere almeno un orizzonte più elevato, e soprattutto di avere un arco che mi scelgo temporale un po' più ampio per capire com'è l'evoluzione di una squadra. Noi ci avevamo detti dopo Napoli-Milan 0-4 vediamo com'è la squadra, se il calo di Spalletti, cioè il Napoli oggi è stato opaco, nulla di scandaloso, non è nessun complotto, nessuna squadra sulle gambe, opaco, poco brillante, però ci sono dei dati che dobbiamo analizzare, dobbiamo incominciare a tenere presente. In questi anni, e gli ultimi anni sono stati una conferma, ci siamo detti che a Napoli ha bisogno di fare molte azioni per far gol. È la squadra che da anni, da Benitez, è sempre prima in classifica per tiri fatti, tiri tentati, e fino a poche domeniche fa era di gran lunga la squadra che era prima in classifica per tiri fatti sia fuori che dentro lo specchio. Non lo è più. Con una partita in meno già l'Inter ha un tiro in più del Napoli, 483 a 482. Cioè il Napoli ha incominciato a tirare di meno. Non è la Juve che vince di cortomuso, non è la Lazio che, nonostante la narrativa del maestro Sarri e tutto quello che sia, nessuna ironia, è una squadra che tira poco, 331 tiri ai 482, e non è manco il Milan che ha incominciato a rinquadrarsi quando gioca in contropiede. Quindi appena il Napoli ha incominciato a far scendere questa sua perosità offensiva, avendo bisogno di molte azioni, diminuite le azioni, stanno diminuendo i gol, perché dobbiamo dire che nelle ultime 4 partite Napoli-Milan, Lecce-Napoli, Milan-Napoli e Napoli-Verona, Napoli ha segnato un solo gol, più un autogol. Di Lorenzo. Ma soprattutto ha tirato poco, 9 tiri anche oggi, 9 tiri la partita con il Lecce, ha tirato poco anche con 12 tiri, ha tirato un solo tiro in porta oggi, la traversa clamorosa di Osimhen, però non è sfortuna, perché appunto il Napoli le traverse le ha sempre prese, no? L'anno scorso 14 e non fu manco l'anno peggiore, perché ne ha prese anche più di 20. Quest'anno l'anno scorso 21, quest'anno siamo già a 14, quindi questo è un dato da dire. Cioè da dire che siamo stati anche in questo periodo sfortunati, nel senso che cioè, poi questi parlano chiari. Non sarà, poi ognuno vede il calcio, mi riferisco anche l'altra volta all'amico Bellino, quando forse io, esprimendomi male, tutto già scritto, poi la spieghiamo questa cosa meglio, anche in base a quello che sta succedendo in settimana, no? La revoca della squalifica, ma era già scritto, delle curve, le botte che si sono date, come dobbiamo chiamare, cioè liberi cittadini. È sbagliato chiamarli tifosi della Lazio e tifosi dello Spezia, sono liberi cittadini che si sono picchiati, che poi tifino per qualunque squadra, non ce ne può fregare di meno, ragazzi. Che dovremmo fare. Tornando al nostro amato Napoli, ho detto, quindi sta diminuendo questa, anche perché abbiamo perso tutti gli attaccanti. Raspadore più una seconda punta si farà, e tra l'altro non sta in forma, lo si è visto. E si è fatta una scelta che ha pagato moltissimo, perché Napoli primo in classifica, ha fatto una grande Champions. Poi ti faccio vedere alcuni dati storici per dire che calma il gesso, niente luoghi comuni, ma ragioniamo sui fatti, sulle prestazioni e anche un po' sui numeri. Dicevo, avendo rinunciato un po' a una pericolosità offensiva tipo di Lozano e Politano, che stiano segnando meno ma fanno un grandissimo lavoro in copertura, quindi Politano out, bidone, no, però squadra più coperta, questa gente non è un robot, non ha energie infinite, però con una pericolosità centrale
non sono io oggi che ti No, sono i bambini che stanno, no, non i miei bambini, i bambini del quartiere che pure loro devono. dicevo, e quindi un Napoli molto più coperto, più, come dice Spalletti, equilibrato, bisogna avere equilibrio, cioè, però con una grande pericolosità offensiva, in penetrazione, in progressione, perché oggi si è visto per esempio Politano, anche in questo la squadra è corretta, nel primo tempo se n'è andato sulla fascia, è arrivato fino in fondo, però poi non aveva l'energia per lo spunto degli ultimi centimetri, non si è preso manco l'angolo dove poteva calciare sullo stinco. Osimhen lì riesce a fare anche con gli ultimi, ha fatto una gran progressione dalla sua tre quarti, attenzione. Sì. Ma non tutti hanno quella capacità non solo dello scatto e di guadagnare metri, basta che non arrestino Valerio, ma di avere la forza di arrivare fino in fondo e avere ancora più lo spunto per superare l'avversario, anche perché tu con la palla al piede hai comunque l'obbligo del controllo, mentre il difensore deve solo venirti a tagliare la strada. Dicevo, con una capacità realizzativa data anche da un Osimhen sempre più scoppiettante, anche un Kvara che si è dimostrato il gioiello di questo campionato, noi abbiamo potuto, diciamo, sacrificare da un punto di vista offensivo nei nostri due frecce, Lozano e Politano, e facevamo tanti gol e ne prendevamo meno. Venuto meno Osimhen, venuto meno Simeone nel periodo in cui ci serviva, e anche Raspadori che torna da un lungo infortunio, con questi ruoli di copertura, e poi il Napoli è un po' meno incisivo, meno brillante anche per il calo del quarto mese delle squadre di Spalletti, e ci sta, ma non diciamo testa alla Champions, perché si era detto la sconfitta testa alla Champions non conta, vediamo dopo, questo non conta mai, le partite le devi giocare e Appunto, perché poi sta pure arrivando sta strisciando questa cosa, qualche amico bellino che diceva ma io mo mi devo preoccupare per il campionato, usciamo subito dalla Champions per concentrarsi e torniamo al discorso di poco prima. Adesso innanzitutto tornerà, non subito perché farà 20-30 minuti col Milan, non penso che ci partirà dall'inizio, torna da un infortunio muscolare, quindi è diverso rispetto a un infortunio traumatico, una botta sulla caviglia, totalmente diverso poi il programma di recupero. Chiaramente se quello entra, inizia i primi 10 minuti, doppietta, siamo tutti contenti, ci sbracciamo, non è quello. Però Spalletti, anche le cose che ci sta dicendo, è sempre stato molto serio. Apro parentesi, io non avevo sentito le sue dichiarazioni, ero venuto subito quelle durissime, e facciamo un plauso a quest'uomo, no? Che poi viene spesso insultato da tutti, anche dal tifo napoletano, filosofeggia, in un mondo molto ipocrita, che non sente, non vede, difende, occulta, tira per la giacchetta per guadagnare un po' di ruffianaggine. Beh, lui ha preso una posizione non solo molto netta, ma senza giri di parole, che ha un po', diciamo, scosso anche, diciamo, la società. Non si migliorerà il calcio, non è cambiato nulla, attenzione, però dobbiamo applaudire l'integrità, il coraggio e la grande pulizia di Spalletti per questa dichiarazione, che poi è stata immediatamente cancellata noi non siamo una nazione razzista, cioè la revoca che era scritta, ma io non posso dire, se no poi qualche amico bellino si arrabbia. È sempre successo, no? È sempre stata revocata la squalifica della Juventus Stadium, una sola volta, quando dopo ripetuto e revoca non fu revocata, poi lo riempirono di bambini. Bellissima iniziativa, è un esempio, la Juve non è che era stato squalificato, no? È un esempio, bambini che urlavano parolacce, sappiamo. Però questo perché tu non potevi permettere di far vedere uno stadio vuoto in Mondovisione, che poi costantemente si doveva dire lo stadio è vuoto perché è stato squalificato per episodi di razzismo, no? Quindi poi non è pari e patte, è stato totalmente distrutto. Questo è un messaggio ovviamente che contraddice qualunque forma poi di vogliamo cambiare le cose, vogliamo un calcio pulito, ma chiudiamo questa parentesi. Si parte da un 1-0 che è molto delicato. Pensate come si è qualificato il Milan negli ultimi partiti di Champions, negli ultimi 5 mi sembra non ha preso gol, perché il Milan poi alla fine ha fatto la partita che voleva fare in casa, duro e contropiede, e adesso ovviamente parte da un vantaggio importante, no? Perché anche su
2-0 il Milan può decidere agli ultimi minuti di provare a andare supplementari, quindi non è obbligato a fare la partita, quindi può fare la partita che vuole e noi dobbiamo ritrovare brillantezza e incisività in attacco, e la ritroviamo soprattutto che dobbiamo aumentare il numero delle occasioni gol, perché questa è sempre stata la nostra strada, non oggi, non in questo campionato, non nello scorso, negli ultimi 5-6 campionati. È l'unica, cambiando anche gli allenatori, ed è importante. Oggi un pareggio che è antipatico, questo pareggio, che allunga, diciamo, per il campionato, non è successo nulla, non c'è da urlare né al disfattismo né al complotto né alla preoccupazione, è semplicemente un pareggio antipatico. Sì, ma non ha detto solo quello, ha spiegato le ragioni. Io penso ai vari Gasperini, oggi li facciamo i nomi, no? Perché poi tra l'altro sono professionisti pagati un sacco di soldi. Allegri che non ha mai sentito, sempre questo caso che non senti. Poi quando succede a te, ma bisogna combattere, non è così, o vale sempre o non vale mai. Da noi non vale mai, diciamo. Alla fine dei liberi cittadini che si sono picchiati su un'autostrada, episodio non solo ingiustificabile, deprecabile, sbagliatissimo, che fossero tifosi del Napoli e della Roma, non me ne frega niente, è stata punita solo la tifoseria, anche gruppi, diciamo, di famiglie, no? di Treviso, cosa non se ne... vediamo se poi verrà squalificata tutta la tifoseria del Lazio, ma in realtà la settimana prima si erano picchiati Cremonese, Sampdoria, no? E devo fare l'elenco dall'inizio del campionato, è tutto il campionato che si picchiano in tutte le parti. Cioè noi stiamo vivendo una situazione, poi vorrei lasciare il tempo e lo spazio alle domande, surreale. Cioè se ieri tu aprivi i 2 quotidiani principali online, trovavi la notizia della revoca della squalifica, fondi, piccola, la notizia delle botte in fondi, la prima apertura era veramente sotto scorta, come si chiama? Sembra che non è che tu devi vincere, devi andare in guerra, no? È vero. Una persona che arriva da Marte, dice no, ma stanno facendo la guerra a Napoli. È tutto molto inquietante, però qui poi andiamo nella questione meridionale, c'è sempre Angelo Forgione che è molto più bravo e incazzuto di me, però è veramente inquietante, perché la vera problematica in questo momento in Italia è che, e poi alla fine era quello, veramente si è andato per l'organizzazione della festa scudetto, con tutta questa narrazione stile Beirut, quando il Beirut tu l'avevi visto, quelli si sono picchiati con le ramazze, le cose, eccetera, e non è più accettabile, non lo era da 30 anni fa, non è che non è più accettabile. Quando io dico è già scritto e chiudo, mi rendo conto che è un'estrema sintesi di tantissime cose che sono chiare nella mia testa e che alcune ci siamo anche detti, ma io poi ho la remora di riprendiamo questo che facciamo. È uno che si arriva alla fine, no, come il grande Le Boschi, non parlare faceva. Ovviamente può sentire questa espressione come un'espressione qualunquista, complottista, superficiale, piagnona, e ha ragione, nel senso che sentita così ha ragione, non lo dico per prendere in giro. Il problema è che non è così, cioè la sintesi di tutto un percorso di, non so, di ragionamenti, di dati storici, di ricorsi, di norme non fatte, di soluzioni sbagliate, ma non facciamo di tantissime cose che ti fanno dire, vabbè, si sapeva. Il triste, in realtà non dovrebbe il Signore scagliarsi contro di me e dire perché Guido lo sapeva, se lui dice non è il divino Telma e impegna il suo intelletto quel poco che mi è stato dato dai genitori, Gesù Cristo, gli alieni o i Simpson, in cose un po' più impegnative, anche più gratificanti, cioè in realtà è abbastanza scontato prevedere queste cose. E perché è così scontato? Questa dovrebbe essere la domanda, e non... E così spero di pacificare veramente col sorriso. È molto triste che sia già scritto. Questo è perché invece io dovrei venire, mi ha stupito questa cosa, e questa è una novità. È molto raro che arriviamo a dire una cosa del genere. Cominciamo a prendere un po' di messaggi, di domande, amici bellini. Quindi nessun disfattismo la volta scorsa e adesso, chiaramente la prossima partita è dentro fuori, quindi il risultato cambia l'umore. La finale
Però ricordatevi, lo dico prima, non perché voglio perdere, e poi vediamo i dati, i numeri. La stagione è ottima. Adesso questa partita abbiamo cubato punti, no? Come là. Sono gli altri che devono, cioè il Napoli Sì, però io non so nemmeno se ce l'ha cubato la Champions questi punti, cioè perché al di là della storicità delle difficoltà con il Verona in casa che no, fanno no, non è sempre, la Champions, una è la serie di stanchezza generale, gli eh sì. infortuni che secondo me... La formazione è giusta, io l'ho anche, non mi piace dire indovinata, l'ho semplicemente logicata, un neologismo. E se volete ve la spiego nel frattempo, Valerio prende la prima domanda. Primo elemento importante, ragazzi, soprattutto se tu vuoi diventare una squadra vincente e quindi dobbiamo avere una mentalità vincente come analisti, tifosi, eccetera. Non esisti che dici io non schiero Kim perché è in diffida e non giocherà con la Juve, lo ammoniscono veramente. È un ragionamento da cagasotto, da perdenti provinciali. Cancelliamolo. Oltretutto non Infatti lo ha fatto la prima volta, no, che era esattamente. diffidato, quindi non lo fa più. Tra l'altro abbiamo visto che il ragazzo è molto serio e mentalizzato, tranne la partita col Milan che è stata arbitrata malissimo, infatti l'UEFA ha fermato per tutta la stagione, quella è la conferma. E a me è dispiaciuto, non ho detto che non doveva essere ammonito, perché lui ha protestato, ha fatto così, no? Ha detto ha fatto perdere le staffe uno serio come Kim. Peccato, perché si sentirà, no? Kim sta giocando in diffida da un sacco di tempo, ma le sue prestazioni sono state sharp, non ha prestato no, perfetto. Perché deve giocare? Che non può rischiare tutte e due centrali che non giocano da un sacco di tempo, e non può rischiare perché se ne fa male uno, tu poi vai a giocare i quarti di finale con due centrali e nessun cambio. Diceva, ma si poteva fare male anche giocare. Vabbè, così non schieri la formazione, è tutto un fatto statistico. E comunque è una mia logica, potevo sbagliare la formazione. Quindi Kim non gioca, purtroppo col Milan, quindi gioca, almeno uno lo fai riposare, Rachmani. Juan Jesus lo faccio giocare perché così mette minuti nelle gambe, perché poi vediamo quanti pochi minuti ha dall'inizio. Olivera e Mario Rui non so chi giocherà, perché dipende se gioca Lozano e Politano, che ha giocato molto bene in copertura Politano, perché ovviamente serve che quella fascia sia Milan, qualcosa gli concederemo nelle ripartenze, quindi è fondamentale che giochi Mario Rui, che ha riposato oggi, Olivera, che comunque non sono stanchi da stagione tutti e due, ma ha messo minuti nelle gambe, perfetto. Il centrocampo, discorso come Kim, non posso permettermi che lo Botman si fa male oppure prendo un calcione alla fine della partita perché il Verona sta perdendo nervosismo e gioco senza due titolari, Anghissa e Lobot. Lo devo preservare, non è né una bocciatura comunque Dem è un signor giocatore. Quindi ha preservato gli altri due non avendo Elmas anche è un Zelinski. povero pesto perché diceva è giovane, non dice mai no, scorre come un mazzo, si sacrifica, è un povero scemo in senso buono, perché sapete quanto io voglio bene Elmas, lo devo fare sacrificare, quindi lo spremo, ma almeno mi preservo Zelinski. In attacco siamo inguaiati, non posso fare turno, quindi Politano, Raspadori e Lozano era obbligata come formazione. Osimhen si spera che io non ne abbia bisogno, oppure pure sto vincendo 3-0, dice te la senti, 15 minuti, ma vai soft questi 15 minuti, quindi sia che ne avevamo bisogno, che stavamo vincendo 3-0, se era clinicamente guarito, gli si dava 15 minuti, 20 minuti, casomai un po' più a 1000, come oggi, un po' più calmo. Quindi era abbastanza logica in funzione della partita di martedì, e anche in funzione, ho detto io devo mettere anche una squadra che non cambia, Di Lorenzo, Meret, follia pura, quella che gli dicevano riposerà uno, soprattutto Meret, non metti in discussione, ritorniamo indietro che poi il portiere gli crei dei due, ma il portiere è titolare per tutta la stagione, tranne se non ha un infortunio fisico eccetera, gioca a lui. In Coppa Italia siamo usciti e quindi gioca lui fino alla fine del campionato, non esisteva Di Lorenzo, ma ho scritto per farvi ridere e poi partiamo con le domande, ma secondo me a questo punto manco se arrivano gli alieni, cioè Di Lorenzo, quindi quei due sono messi fuori. Allora, dice Benedetto, dobbiamo accontentarci dello scudetto, non possiamo rischiare, oggi bisognava vincere, non cadiamo nel tranello, la Champions non credo. Benedetto, come stiamo spiegando, non è nemmeno questione di accontentare, lo scudetto è una cosa storica, ragazzi, una mano, non si completa nemmeno una mano, sono pochissimi nella storia del Napoli, quindi è un evento storico lo scudetto, quindi non è questione di accontentare.
ci arrivi così e non riesci a farlo, non solo, certo c'è anche il retropensiero della Champions, ma anche perché non avevamo altre possibilità a disposizione. Non è che mettendo Rachmani oggi battevi il Verona, non credo. Valerio, qua, insomma, questa tua osservazione come quella del signore sono tutte e due oneste e legittime, non c'è una giusta. No? Non amo la filosofia in genere della vita, quindi anche nel calcio, del bicchiere mezzo vuoto, mezzo pieno, perché poi alla fine tutti hanno ragione, nessuno ha torto. No? Ma amo più la filosofia soprattutto una società come quella del Napoli, come il Real Madrid, non solo dei piccoli passi, del percorso, della crescita e di quegli elementi che veramente diventano degli snodi cruciali, dei punti forti dove tu ti appoggi per crescere, no? Come una trava in cemento armato, ho detto io qua costruisco il solaio. Che significa? A parte l'aspetto economico che non è trascurabile, intanto tu fai parte delle ultime 8 che non eri, con tutto quello che non solo la fashion cerimoniale, ma anche diciamo l'arricchimento dei giocatori. Spalletti, per quanto mi riguarda, ma è un'opinione anche questa personale, quindi non sono dati, non sono statistiche, ha fatto 2 ottime conferenze stampa e ha fatto delle conferenze che deve fare un grande condottiero, ma che confermano le teorie guidesche, nel senso che tu paghi in esperienza. Ovviamente lui non può dire siamo stati inesperti, Poli, eccetera, però ci aveva preparato prima, però lui ha difeso i suoi ragazzi, ha detto no, non è vero che abbiamo perso i nervi, siamo stati un po' sì. La domanda che noi ci dobbiamo fare, quanto tempo, e mi collego a questo commento, ci serve? Ma il tempo noi in Champions si valuta in partite, perciò ogni partita, e sono di meno perché tutta una Champions sono 13 partite, un campionato sono 38, si arrivi fino in finale. Se ne fai come adesso, quest'anno, 6 più 4, 10, già un percorso superiore rispetto a quando uscivi dopo 8. No? Detto tu, ogni partita, non solo per il coefficiente, per i soldi, eccetera, pesa molto di più in termini di esperienza. E se tu partecipi a ogni morte di papa o non ci vai mai, poi riparti da zero, no? Rispetto a una società. Quindi la domanda è quanto miglioreremo tra la partita, l'andata e il ritorno? Non possiamo aspettarci che uno in un secondo preme il bottone super esperienza. Però per esempio se il Napoli passasse il turno, a prescindere da quello che sarà il risultato, nel senso ha giocato molto bene, significherebbe innanzitutto che per esempio è riuscito a controllare la gara di nervi, le provocazioni, tutto, sta imparando. Ma anche se non passasse, vedete, io vi do dei messaggi, io sono tutt'altro, lo ripeto sempre con pessimista, eccetera, però non dirò mai non ci accide nessuno, perché non significa nulla quella frase. Che significa? Tutto a poster. Detto, la cosa importante è che noi, essendo poche le partite, essendo la prima volta che andiamo, ottimizziamo il processo di crescita che è dato da imparare a gestire un certo tipo di tensione che per noi è nuova e non è Napoli-Verona, sono quarti di Champions, un certo tipo di provocazioni, tu hai meno occasioni nelle coppe, si producono meno azioni perché il livello sale delle squadre, te ne concedono di meno e quindi devi essere bravo perché c'erano grandi giocatori, Van Nistelrooy, Butragheni, una palla prese il Real Madrid, quel Napoli-Real Madrid, tiro di incrocio, gol e uno diceva vabbè un'azione, ma quelle sono le grandi società, quindi la cosa importante non è sarà fallimento, delegittimiamo il campionato, la frase che si scriva. Io già ve lo posso scrivere l'articolo. Non si vedono i 23 punti, 22, 17, 19, quanti saranno, non c'erano e a questo punto questo è uno scudetto da rimettere in discussione. Come non ci accide nessuno, frasi fatte. Invece noi diciamo ranking UEFA, Napoli vince lo scudetto, sarà primo l'anno prossimo, ok, ma il punteggio lo stesso si mette a terra, quindi quanto più punti, ne abbiamo 24, un pareggio, anche uscendo, sono 25, andate a vedere il ranking UEFA, lo mandi a Valero, quel punto in più se avessimo pareggiato scalavamo 3 posizioni e tu ti puoi trovare in una fascia piuttosto dell'altra, l'anno prossimo vinciamo e siamo primi, ma l'anno dopo se non vinciamo siamo terzi o secondi e cambia tutto perché chiudo, se l'Inter fosse stata sorteggiata con Real Madrid agli ottavi, oggi sarebbe in semifinale. Quanto conta il ranking, quanto contano, poi chiaramente lì non è il ranking nei sorteggi, no? Nelle competizioni europee conta tantissimo e conta, chiudo, anche avere un certo tipo, e non è un'accusa a Di Lorenzo, di giocatori, perché Di Lorenzo che veramente
anche oggi educato, si pone con calma, non con la faccia aggressiva. Si è preso un'ammonizione per protesta e ricordiamo chi è andato a urlare, a vomitare in faccia a Lozano, come si chiama, esce in campo senza un'ammonizione. E tu quando c'eri in Italia che Totti, Del Piero c'erano sempre graziati, no, dalle Bonucci. Purtroppo, diciamo, per quanto un ragazzo che noi ammiriamo, un ragazzo correttissimo, che sta anche migliorando le prestazioni tecniche, perché ultimamente questo va al tiro, quasi diventa un attaccante, ma lui era nato attaccante, non possiamo dire che ha la legacy di un Cristiano Ronaldo. Certo. Se si fosse trovato lì Cristiano Ronaldo o certi giocatori mettono pressione, intanto non li ammoniscono perché loro sono più grandi dell'arbitro, no? Ma anche questo fa parte di un percorso di crescita, no? Detto, quindi molto orgogliosi del nostro capitano. Questo non è un attacco, moltissimo orgoglioso. Io sarò molto contento se noi dovessimo vincere lo scudetto e se sarà lui, quella faccia pulita, quel tipo di calciatori a alzare la coppa, perché rende ancora più speciale quel gesto e non un provocatore. Ma dobbiamo pure accettare che in campo internazionale noi non abbiamo un certo tipo di giocatori che ha un peso specifico molto superiore all'altro, tant'è vero che si è beccato la munizione, non ha fatto nessuna protesta, è tornato a casa con una munizione cornuta e mazziato. Cioè sono quindi tanti percorsi da valutare e non lasciarsi travolgere da fallimentare, non abbiamo imparato nulla, no? In modo... Avete visto? Volendo nemmeno Calabria tiene questo spessore così, però poi la maglietta a quel punto ha il peso e là è la differenza. Domanda secondo me interessante di Fabio, se lo chiedono altri amici bellini: quale potrebbe essere una migliore strategia? Osi dal primo minuto per provare a sbloccarla subito, consapevoli che non potrebbe avere 90 minuti, oppure lanciarlo in scorribanda nel secondo tempo? Dato che non è un 4-0, che quei famosi Barcellona o col Paris Saint-Germain o Liverpool che fece un rimonta incredibile, per quanto è un risultato molto delicato da recuperare, però non è un risultato disperato dove tu dici io devo comunque fare 2 gol nel primo tempo, 2 gol cioè, non penso, però se sbaglierò è un errore abbastanza, diciamo, marginale, che per l'infortunio che ha avuto, che tra l'altro non abbiamo visto, ma lo abbiamo più o meno percepito, che parte dal primo minuto, cioè non c'è questa frenesia. Chiaro, segnare almeno un gol nel primo tempo sarebbe importante. Il Milan ne ha cambiato 10 su 11, mi fa capire quanto, e il Milan deve solo pregare che la Roma perda molti colpi, e ha perso Dybala e Abraham, perché rischia molto. Tra l'altro se alla Juve dovessero ridare i punti, come sembra, perché patteggeranno, c'è il potere, allora i posti sono 2, Inter e Milan se la devono veramente sudare, con la Roma che deve veramente perdere una grande occasione, quindi non lo so, poi dipende come scendono i ragazzi. Io penso che ci sia una strategia molto attenta e non partiamo di Spalletti all'arma bianca, perché sarebbe bruttissimo poi prendere un'infilata. Io sono molto dispiaciuto che non giocano i 2 giocatori, chiaramente gli attaccanti sono quelli che danno sempre più luce agli occhi, che sono fondamentali per un certo tipo di gioco del Napoli, che sono Kim, che tiene veramente molto alta la pressione, recupera immediatamente, spesso proprio di testa, e Anguissa che stava tornando in forma. Quindi non Berea ha un altro tipo di calcio, non dico che è giusto o sbagliato, un altro tipo di calcio, e Juan Jesus lo stesso. E per la partita che noi dovremmo fare, cioè di mantenere costantemente la pressione alta del Milan, sono 2 perdite importanti. Io credo che una delle chiavi sarà quella di mantenerci atti e avere molta attenzione sui raddoppi, sulle corsie esterne difensive, cioè i compiti importanti, quelli che saranno dati di Lorenzo, Politano, Lozano e Mario Rui, perché si è visto come parte anche oggi col Bologna. Il Milan ha sofferto, però quelli in 2 passaggi poi stanno in porta, perché Leao sta di nuovo in forma. Quindi io credo che ci sia soprattutto grande attenzione, ma non credo che attenzione significa la mollezza, la lentezza di oggi, perché se giochi come è successo a un ritmo che è accettabile per il Milan,
non va bene. Apro una parentesi, Spalletti l'ha detto oggi, secondo me lo doveva dire mercoledì, perché una cosa che non è stata detta, ci terrei a dirtela Valerio, il Napoli è partito molto bene col Milan, non solo i primi minuti, perché per 25 minuti quelli sono rimasti dall'uno tre quarti, e tu sai che una squadra, anche la più forte in difesa, se tu hai azioni tambureggianti puoi fare più facilmente un errore. Il portiere del Milan, straordinario, uno dei più grandi acquisti degli ultimi anni, da un punto di vista tecnico, tattico e umano, cioè anche serio, però ogni palla ti faceva perdere, io lo cronometravo un minuto e 5, eccetera. L'arbitro non è mai andato a riguardire, ma perché è un uomo di esperienza, non è, cioè, ci sta nell'ordine del gioco, perché aveva bisogno il Milan di non far carburare il Napoli, spezzare il ritmo. Detto, oggi l'ha fatto pure il Verona, Spalletti se ne è accorto, lo fanno spesso, quello diciamo un'altra sbavatura. Detto, il Napoli avrà bisogno di giocare a un ritmo non forsennato ma superiore a quello che il Milan si può consentire, con grande attenzione, e saranno fondamentali, come si dice, no? le marcature preventive, i tagli in difesa di Mario Rui, e dobbiamo avere una percentuale offensiva migliore delle ultime partite, e li abbiamo soprattutto aumentando il numero di tiri, ragazzi. Quella è la strada del Napoli. Poi puoi avere una partita fortunatissima dove veramente fai 3 tiri, 3 gol, però diciamo è il caso singolo, non affidiamoci mai al caso singolo e vediamo poi il nostro percorso. È chiaro. Antonio dice, perché prima che tu entrassi avevo stilato una probabile formazione che ho in testa contro il Milan, e penso sia la stessa che mi stai dicendo tu. Quindi avevo pensato il centrocampo Zielinski, Lobotka, che hanno entrambi riposato, e Ndombele al posto di Anghissà, per tenere almeno la soluzione Elmas nel secondo tempo, anche perché Elmas ha dato tutto per troppi minuti contro il Milan, e anche oggi. Sono pienamente d'accordo con vedi te. anche tu cioè, per tutte le ragioni che hai detto tu, perché l'unico cambio che abbiamo è anche un giocatore che può giocare in varie posizioni, dove ti serve, esatto, aspetti di capire dove ti serve, un minimo di cambio di ritmo rispetto a Ndombele, cioè poi diciamo è anche una scelta abbastanza obbligata. Si tratta sempre di capire quanto bene fanno quelli che intanto hanno giocato e quanto bene entra in partita. Poi uno che non entra, ormai è mentalizzato, quest'anno svogliato in partita, hanno fatto questo ragionamento, lui non si sentirà bocciato, ci servi, dai tutto in queste 2 partite, però sarà veramente il sesto uomo il Jolly, no? Perché che vuoi, gli uomini, meno male che ritroviamo Osimhen, no? Perché altrimenti era l'unico cambio, diciamo, di qualità che poteva avere il Napoli, perché ricordiamo Demme non è in lista, certo. Gaetano tra l'altro tornerà dall'influenza, quindi non starà manco ai massimi, che dopo un'influenza ha le gambe molli. Siamo stati un po' sfigati, però non dobbiamo piangerci addosso. Altro discorso, l'altro ballottaggio solito, perché preferiresti Mario Rui a Olivera? Io, più che preferirlo io, benvenuto Ettore Giunta, credo che Spalletti stia ragionando così, che quando devi fare tu la partita lui preferisce la qualità di Mario Rui in regia, e quindi avere più automatismi, più schemi, più triangolazioni, che Olivera non ti garantisce. Poi è chiaro, ci perdi in fisicità, però è la coperta corta, da una parte devi tirarla. Io pure penso che sia leggermente favorito Mario Rui, però ripeto, guardiamola in accoppiata con chi giocherà sulle fasce. Chiaramente su quella fascia gioca Kvara, no? Sì. Tranne imprevisti divini, speriamo di no, e sappiamo che si trovano anche molto bene i due. Credo che ci sia questa leggerissima, diciamo, preferenza, però ho detto, anche se dovesse giocare a Olivera non è che piangiamo, poi il mister lo vede durante l'allenamento. E il punto non è lì, detto, le scelte sono abbastanza facili. Meret, Di Lorenzo, Rachmani e Juan Jesus. L'idea anche oggi ha giocato Juan Jesus, perciò giocherà Ostica, tutto il contrario, ci ha messo minuti nelle gambe. Mario Rui, il centrocampo, quello che hai detto tu, l'attacco Kvara, veramente lì Lozano Napolitano 50-50. Questa volta è 50-50. Io dico Lozano perché è uscito prima
è uscito prima di Politano oggi, quindi magari già l'aveva pensato. Diciamo che ha interpretato molto bene la partita col Milan, perché ha tenuto basso. Noi abbiamo preso gol quando lui se n'è andato. No, non è, cioè, sarà fondamentale, diciamo, ritrovare un Kvara più lucido. Questo sarà fondamentale, in qualche meccanismo più oleato Raspadori, perché lui ha bisogno di un'altra punta. Cioè lui, secondo me, sarebbe perfetto con il Petagna a fianco, no? Soffre ancora un po' questo gioco di raccordo, non è Mertens, ragazzi. Quindi è fondamentale che oggi ha provato a fare, se sono state prove tecniche di trasmissione, no? Questa idea di poi fare entrare i suoi compagni, e quindi è fondamentale per esempio un inserimento delle penetrazioni di Zelinski che ritrovasse il tiro, lui ce l'ha, no? la lucidità, la freddezza. Vediamo. E poi Zelinski deve far fede a quelli che sono stati i suoi messaggi vocali su WhatsApp che stanno girando. Poi ci possiamo credere o meno, ma lui è convinto di fare una grande partita. Io penso lo Zano titolare, anche perché dovrà togliersi qualche sassolino dalla scarpa con te. Io spero, Alex, che lo faccia bene, nel senso che lo faccia tecnicamente, lo superi, te ne vai, fai l'assist decisivo, senza dover poi passare dalla parte del torto, perché poi becchi un arbitro che decide di essere severo dal primo secondo e vai in difficoltà, e che non ti perdonano niente. Sì, anche perché ricordiamo che abbiamo diffidati illustri, perché attenzione, le ammonizioni si azzerano se tu non le prendi, ma se tu prendi il terzo giallo non è che si azzera, devi scontare poi la squalifica nella prima partita successiva. Quindi se non dovessi... ricordiamo, Juan Jesus e Politano dovrebbero essere... E anche Rachmani. Anche Rachmani? Sì, al 100%. Ah. Che giochi con questa... Perché Rachmani è stato ammonito, quell'ammonizione stupida che ha preso nel finale. Proprio nel finale, quando sono andati, ma quelli sono andati scientifici a provocarlo, cosa eccetera, e se ne è tornato a casa. Quindi ci credi a questa cosa, Guido? Secondo me si fa in alcune società, cioè a tavolino dice questo è quello che è più nervoso della squadra, questo è ammonito, questo lo puoi... ma non è che bisogna citare l'arte della guerra, no? Se il tuo nemico superiore, eludilo, se pari, no? Tra l'altro citata nello splendido Wall Street di Oliver Stone, ma si fa, no? Senza arrivare a metodo emoji, perché poi apro una parentesi su quello che sta succedendo, che vabbè, ma poi l'apriamo. No, ce l'hai, come tu ti prepari, che sai, come un giocatore più o meno 90 volte su 100 caccia un rigore. La chiave di quella partita è stata la bandierina, no? Non perché uno vuole piangere, dove tu hai dato un potere a una squadra. Chiaramente nel primo tempo c'è una munizione di Kim, non è che voi non siamo napoletani, appunto, voi non siete napoletani, noi siamo napoletani, cioè certo. Il punto non è pari e patta, è quando tu hai creato un certo grado di psicologia in campo e fuori campo, e infatti poi ti crei quelle cose qua. Quando io dico esperienza, stupido Rachmani, ma inesperto, ci sta, perché quello là è andato a far botte, non rischiava nulla, perché tanto rischia una munizione, non sei diffidato, ma sai che la vai a fare su quello che sai che è diffidato, cioè che va... Non credo, voglio rispondere a mamma che ansia che adesso esca Ostigard dall'uovo di Pasqua, perché nelle logiche delle cose uno ce l'hai che ha fatto un quarto di Champions in rosa ed è Juan Jesus, e Spalletti si fida poi per avere anche un pochino... Ricordate che Spalletti ci ha sempre detto Ostigard è un top nel colpo di testa, capisco il discorso su Giroud, però Juan Jesus Spalletti lo vede più veloce da quella zona. Passeranno le scorribande di Brahim Diaz spostato a destra proprio contro il Napoli, quindi servirà un po' più di scatto. Io ragazzi devo lasciarvi, è sempre colpa mia, però perlomeno non si sono bloccate le cose, un po' di lag. Voglio ringraziare Guido e i messaggi che stanno girando, proprio per fare un pochino di cronaca.
sono girati un pochino di screenshot di WhatsApp che si possono falsificare facilmente, dove ipotetici tifosi chiedono a Zielinski di fare una grande partita e Zielinski risponde così. Mi sono arrivati anche dei vocali, sembra la sua voce. Idem è successo con De Laurentiis. Guido, per chiudere questa foto con De Laurentiis, con i tifosi che dice Napoli siamo noi siamo il Napoli, e poi alla fine, opinione mia, è un po' moscio, non ho sentito il ruggito, si è urlato un po' di più, ma non lo so, giusto per chiudere. Sono costretto a essere breve e qua rischio di essere frainteso e superficiale solo per mie colpe. La trappola che ti ho detto. Sì. Si è fatto un gran confusione per inesperienza, per paraculaggine, perché uno non conosce i fatti, tutta questa situazione poi meriterebbe e meriterà un approfondimento serio nei limiti delle nostre conoscenze, dividendo ovviamente quelle che possono essere delle previsioni, delle opinioni, dei fatti storici. Un punto importante, e qua si vede, diciamo, una carenza importante della società, ma per volere di Laurentiis, quindi non è una carenza, è una scelta filosofica, io la definisco sempre così. Nel senso che lui non ha mai avuto non solo uomini di calcio, ma un certo tipo di persone. Cioè, una volta andato via Marino, non solo che ti fanno capire un ambiente, una città, ma proprio un mondo. E ha tutta una serie di lecca puntini che dice un genio, visionario, imparato. Essendo io un uomo di cinema, non sono un produttore, ma ho dedicato tutta la mia vita allo studio, e dicono che sono un cervellone, e anche appassionato di qualunque tipo di sport, e se non mi fosse rotto la caviglia, chi lo sa dove arrivavo, posso vivere tutti e due mondi. E chiudo. Il calcio e il cinema sono due mondi che non hanno nulla in comune. Basti pensare che nessun film sul calcio poi ha emozionato. Com'è possibile che un'arte così visuale come il cinema poi alla fine non abbia attinto e sfruttato? L'abbiamo fatto con uno speciale con Valerio, quindi recuperatelo. Faccio pubblicità al canale di Valerio, ma è giusto. Perché si basano su emozioni diverse. Togliendo i delinquenti, chiudo, che non avranno mai, non solo attenzione, mai giustificazione da parte mia, e qua poi spiegheremo chi sono, eccetera. Allo stadio si va per tifare. De Laurentiis ha sempre usato questa parola, no? Uno spettacolo, dobbiamo vendere lo spettacolo, le televisioni, eccetera, ma perché non c'è mai stato nessuno a fianco che potesse essere, da un Salvatore Bagni, che lui disse o qualunque. Io cito Bagni perché so che molti di noi sono affezionati al guerriero, così era soprannominato, che vi fa capire che, togliendo i delinquenti, gli stupidi, anche gli esaltati, il tifoso, stupidità a parte, ha quasi una sorta di ingenuità che lo porta a pensare che non solo va lui in campo, ma che è una sorta di protagonista, cioè che può influire. Non parlo sull'aspetto scaramantico, la domanda di Valerio è bellissima, può influire sul risultato trasferendo la sua energia ai giocatori, che è totalmente contrario dallo spirito cinematografico, dove tu subisci, grazie a una manipolazione del regista a distanza narrante, che è capace di modificare il tempo, lo spazio, le informazioni diegetiche del racconto in maniera empatica. Cioè, quanto più entri in empatia con Indiana Jones, tanto più ti emozioni, e lo entri grazie a questa manipolazione del tempo, dello spazio e delle informazioni diegetiche del racconto. Sono totalmente diverse, perché se lì c'è un'istanza narrante che manipola, è tutto fatto per farti emozionare. Nel calcio non c'è un'istanza narrante, perché non sai, già che si batte una rimessa e inverti la rimessa, l'azione si sarebbe sviluppata in maniera diversa, per dire una cosa. Quindi non c'è un grande manipolatore, no? Ma soprattutto c'è questa componente, che il tifoso, quando è veramente tifoso, ha la convinzione di, e chiudo, aiutare la squadra. Lui ha anestetizzato il tifo di Napoli. E quest'idea, questo è l'errore dei miei colleghi, no? Che dice no, il teatro non è quello, i VIP, eccetera, che al tifo devi dare una carica. E Valerio fu geniale sul fatto del ritmo, quindi cori che ti diano il ritmo, e soprattutto Valerio, come mio padre mi ha portato in teatro presto da giovane per educarmi a stare in teatro, educarmi a stare all'opera, e uno spettatore del teatro, e chiudo,
Scusate, mi sono stato lungo, ma è una domanda No. affidabile, una delle più belle che abbia mai fatto Valerio sul canale, perché è l'essenza del calcio quello che ha detto. E quindi tu capisci quando entra il primo attore che devi applaudire, quando devi applaudire la battaglia, quando non devi applaudire perché copri le battute, c'è un grado di educazione, e lo capisci con l'educazione, l'esperienza, chi te lo dice fin da piccolo. Allo stadio il tifoso, quello serio, quello chiaramente togliamo i violenti, percepisce il momento della partita, sa quando ridare la carica, no? E il San Paolo molto spesso poi si ammutolisce, e quando il San Paolo ai vecchi tempi, proprio in quel momento, dice, riprendeva in mano la partita. Poi possiamo dire la palla è rotonda, poi i giocatori comunque sono lontani, non ti sentono, però c'è questa convinzione, permettetene, se volete anche infantile, lo dico pure su me stesso, pure io l'ho avuta, di poter, non dico influire, ma aiutare la squadra. Ecco che la retorica del 12° uomo in campo. De Laurentiis questo concetto non ce l'ha, e ce lo fa capire dicendo tutte quelle frasi, ma non ha mai avuto un gran consigliere a fianco che gli ha detto: Aurè, una volta nascondi, metti un cappellino, andiamo non al San Paolo, andiamo a Brussia, ai distinti, non nella grande curva, nei distinti, e capisci che significa tifare. Andiamo a Anfield, non nella tribuna VIP dove ti offrono tra il primo e il secondo tempo il coso gourmet. Andiamo nei distinti nascosti, cioè, capisci che significa la carica di uno Stato e capisci che questo discorso è diverso. Allora, questa foto per ora mi puzza di una foto politica e non di una foto di una persona, e non la sto accusando il presidente. Infatti io dico, io filosoficamente non contesto mai De Laurentiis, non perché sono uno, non ci accina nessuno o lo contesto. Quello che a volte dico è che se tu hai una scelta filosofica, poi le azioni che devi mettere in atto devono essere coerenti con questa tua filosofia. Spero che questo concetto... Quindi quella foto va bene se la guardiamo per la distinzione, ma non mi fa capire che lui ha compreso la distinzione che c'è tra essere tifosi, dove tu esci stremato. Oggi io non riuscirei a fare le stesse cose, ed è giusto che ci sia anche un ricambio, perché tu tifavi e io non tornavo mai senza voce, perché a 20 anni tu puoi andare nudo in motocicletta con i capelli bagnati, il giorno dopo non si è ammalato. Baci a 50 anni, non nudo, cioè con i capelli bagnati, il giorno dopo no, mi fa male la testa, no? Quindi tifavi per tutta la partita, il giorno dopo non perdevi manco la voce, ti dove fare l'interrogazione. Vai a 60 anni, professore Guido Clemente di San Luca dice: adesso vado in tribuna Family VIP perché non c'ho più l'età di andare in curva, ma l'animo rimane di un curvaiolo. Perché il gran professore, grandissimo studioso, dice: non so quanti anni ha, più di 60, ma è normale, cioè non è che dobbiamo criminalizzare l'ottimo professore, è un discorso molto intelligente quello che fa, no? E il tifoso capisce il momento. De Laurentiis ha capito il momento di tensione, bene questo incontro, questa foto, ma che sia il primo passo per capire che significa essere sempre tifoso, perché noi confondiamo la parola tifoso, i delinquenti, gli ultra. Ecco, questo è un ragionamento che poi faremo fare quando Valerio avrà tempo, Guido avrà tempo. Saluto le amiche belline, gli amici bellini. La domanda era tosta, perché poi, quindi bene la foto, ma parliamone, questo è il discorso. Ho detto, buonasera a tutti, Adoro. ai venditori di tappeto, state sereni, non fatevi prendere dalla trappola del pessimismo, del disfattismo in qualunque situazione. Non abbiamo il tempo di vedere alcuni dati, così non ce li possono copiare nelle trasmissioni, ma li recupereremo. Un abbraccio di cuore a tutti quanti. Un abbraccio a Guido Gentile e a tutti voi con Polli che ci consegna l'ufficialità dei 300 like. Siete straordinari anche quando la partita è un po' così, ma va bene, ci avviciniamo. Questi sono propedeutici alla stavo dicendo alla finale di Champions, e sono tutte finali. Vi voglio bene, e Simone che aveva detto avevo dimenticato il like e poi l'ha messo, lo ringrazio, e ringrazio tutti quelli che se la guarderanno dopo e faranno lo stesso. Ragazzi, sapete qual è il momento decisivo e sapete anche il perché, e ve lo spiego subito, perché oggi